Il sentimento più vero è nella purezza del cuore. Hai sete di una vita sana? Perché la salute è la vera bellezza. L'anima è governata dalla leggerezza. Senti di poter vivere a lungo, forse per sempre. Come una goccia. Che se potesse scrivere la propria storia, racconterebbe l'universo. Molisia. L'acqua del cuore.